Il pensiero vola, bordeggia, come un albero malato, merdo limpa e corteccia. La primavera è passata, la penombra diventa la morte, i fiori mescoli svegliano, quei metali perfetti, quei metali sublimi, la profondità nel fuoco, l'utilità nella paura. E l'importanza dell'essere, io sono, e come, e per questa ragione immollami a psiche. Sbattendola contro l'impossibile. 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 Ehi, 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 ehi Grazie a tutti